I don't want you Non mi ha messo la mano proprio No, no Mi ha scambiato per te Quanto porti di piedi? 47 e mezzo Me ne fa fare mamma su misura Ah Credimi Non c'è stato proprio niente Frani noi Ci rivediamo, sì No No, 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 no Ma perché hai fatto tutta questa scena? T'ho aiutato a togliertelo di mezzo L'abbiamo fatto quattro volte in meno di due Quante? Ciao Beh, è una donna bloccata emotivamente È un blocco di ghiaccio Toccami come l'altra sera Non vuoi che invece ti rimetto a posto la stanza? Io quello lo so fare bene Me l'ha regalato un amico E chi è questo amico? Uno con cui mi piace parlare Sarà un amico del figlio? Ma che dici? Il suo figlio è grande, ha otto anni Un nipote? Chiamalo nipote Sei bella, sei un fiore, sei rilassata Ti piace, eh? La cervicale! Io non so chi sia questo Ma questo non lasciartelo scappare perché ti fa bene Con te capisco molte cose Anch'io Io lo sapevo che prima o poi sei rifinita male a presto a te Mamma! Mamma! Ma come ne vada? Il sesso non ti fa capire niente Però qualche indicazione la dà Avevamo azienza, dai C'è il treno umano È filato nel rene Oh, white roll Oh, I wanted to